Ciao! Che cosa fai sveglia? Dovresti dormire. Lei poi lo sposerà? Secondo te? Non lo so. Lui è abbastanza vecchio. Non è tanto vecchio. L'ultimo fidanzato di mamma era calvo. Era simpatico. Ma mia madre non l'ha sposato. No? C'è sempre qualcosa di meglio una volta girato l'angolo. Così dice lei. Un ottimista. Dovrebbe fare così anche lei, forse. Aspettare qualcosa di meglio che è dietro l'angolo. Potrebbe. Però così rischia anche di passare tutta la vita in attesa. Scusa, non sono riuscita a venire. È stata una settimana pesante. Tutti i turni di notte. Mi fa piacere risentirti. Pensavo mi avessi abbandonato. Ti ricordo che sei il mio unico legame con il futuro. Perché non parliamo mai di cosa ci piace? Dunque, a me piace leggere a Jack i grandi classici. Il tuo autore preferito? Dostoevsky. Io adoro questa città. Di giorno, quando l'aria è così tersa che posso quasi toccare ogni dettaglio, ogni mattone e finestra degli edifici che amo. Dai, fai una passeggiata con me questo sabato. Ti faccio vedere. Sei matto. Perché ti sei preso tutto questo disturbo per me? Nessun disturbo. Qui è estate. Walk down the street and thinking, everybody moving along. I've got a sad heart and needing to belong. Dai, tocca a te. Altre cose che ami. Da dove comincio? Allora, sentire il profumo dei fiori prima ancora di vederli. Mi piace quando inizia a piovere, ma hai appena finito il picnic. E poi amo l'odore delle zampe di Jack. Non hai nominato tuo marito, ti sei scordata? Ah, certo che amo mio marito. Anche lui fa il medico. Per la verità è chirurgo plastico per piccoli animali. Bene, sono sposato anch'io, con 8 figli, nessuno dei quali mi somiglia. È preoccupante, Kate. Beh, direi. Sono single. Anch'io. Il palazzo numero 27. Stupendo, no? Mio padre diceva sempre che era la nonna di tutte le case della città. Mi portava a spasso come sto facendo io con te. Alex, Kate. sarebbe stato bello poter fare questa passeggiata insieme. Kate, sono qui con te. Grazie per il bel sabato in tua compagnia.